Emozionante gesto da parte di Romina Power, l'appello che sta commuovendo i fan, per donare un sorriso a chi in difficolta. Tutti i dettagli. Nella notte tra il 23 e il 24 febbraio tutto cambiato. I bombardamenti della Russia di Putin ai danni dell'Ucraina hanno sconvolto il mondo intero. Siamo ormai al sesto giorno di invasione e l'allarme non sembrerebbe ancora rientrato. Al contrario, ci troviamo di fronte ad una grande paura, quella di un possibile attacco nucleare. Da circa sei giorni il popolo ucraino sta resistendo come puo a quadrato. Donne e bambini, intere famiglie sradicate e private dei loro beni. Siamo assistendo a grandi esodi di massa. La popolazione sta scappando via da Kiev, al momento presa di mira dai russi, sta lasciando tutto pur di mettersi in salvo, pur di mettere al sicuro soprattutto i pia piccoli. Questa guerra riguarda tutti noi e ci coinvolge in prima battuta senza distinzioni. Molti personaggi dello spettacolo hanno espresso la loro solidarietà al popolo e in tanti si sono attivati con il maggior numero di aiuti possibili. Romina Power, l'invito a donare per il popolo ucraino. Non poteva mancare all'appello anche la cantante Romina Power che ha sollecitato attraverso un post Instagram i suoi fan a donare quanto pia possibile al popolo ucraino che in questo momento vive una situazione drammatica. La richiesta di aiuto della Power stata accolta senza indugi da tutti i suoi follower e in tanti si sono messi subito a lavoro. La cantante è sempre stata molto attenta e presente soprattutto quando si tratta di aiutare il prossimo. Il suo uno stile di vita, una vocazione che l'ha sempre accompagnata. Non la prima volta, infatti, che Romina ricorre ai social come mezzo di comunicazione per chi in difficolta. Grida a gran voce di donare e di restituire un sorriso. Trattino maggiore. Trattino maggiore. Molto attenta nei confronti del prossimo, fortemente impegnata in molte campagne e iniziative che riguardano specialmente donne e bambini. Ad oggi il suo appello rivolto all'Ucraina. Prendiamo esempio da Romina e doniamo, doniamo per questo popolo.